partiamo dal pronome aliquis aliquid, che significa semplicemente qualcuno, qualcosa, come nella scena tratta dal video L'elogio funebre di Cornelia e Giulia. Aliquid certe in mente abet, dice Cicerone a proposito di Cesare. Di sicuro certe ha in mente, abet in mente, qualcosa aliquid. Aliquid è l'accusativo neutro singolare del pronome indefinito aliquis aliquid. Vediamo la declinazione. Partiamo dal singolare. Nominativo singolare maschile e femminile aliquis, qualcuno, qualcuna. Al neutro aliquid, qualcosa. Genitivo aliquius, di qualcuno, di qualcuna, aliquius rei, di qualcosa. Dativo singolare aliqui, a qualcuno, a qualcuna, aliqui rei, a qualcosa. L'accusativo aliquem, qualcuno, qualcuna, complemento oggetto, aliquid, qualcosa, complemento oggetto. Ablativo aliquo, con qualcuno, con qualcuna, aliquo, aliqua re, con qualche cosa, a causa di qualche cosa. Passiamo al plurale, al nominativo maschile e femminile aliqui, alcuni, alcune. Al neutro aliqua, alcune cose. Aliquorum, genitivo plurale, di alcuni, di alcune. Aliquarum, rerum, di alcune cose. Dativo plurale aliquibus, ad alcuni, ad alcune. Aliquibus rebus, ad alcune cose. Accusativo plurale maschile e femminile aliquos, alcuni, alcune, complemento oggetto. Aliqua, alcune cose, complemento oggetto. L'ablativo plurale aliquibus, a causa di alcuni, a causa di alcune, oppure con alcuni o con alcune. Aliquibus rebus, a causa di alcune cose. Ego autem volo aliquod emere latibulum et perfugium doloris mei, scrive Cicerone ad Attico. Ma io, ego autem, volo, voglio, procurarmi, comprare, emere, aliquod latibulum, un qualche nascondiglio et perfugium doloris mei, e un rifugio per il mio dolore. Aliquod è l'aggettivo indefinito in caso accusativo neutro singolare concordato con latibulum, nascondiglio, e significa in questo caso qualche. Vediamo la declinazione. Partiamo dal singolare. Nominativo singolare maschile aliqui, qualche oppure alcuno. Aliqua, qualche oppure alcuna. Aliquod neutro, qualche, alcuna cosa. Genitivo singolare aliquius, di alcuno, di qualche. Femminile aliquius, di alcuna, di qualche. Aliquius, di qualche cosa, di alcuna cosa. Anche il dativo ha la stessa forma per i tre generi: aliqui, ad alcuno, a qualche. Aliqui, ad alcuna, a qualche. Aliqui neutro, ad alcuna cosa, a qualche cosa. L'accusativo aliquem maschile, alcuno, qualche, complemento oggetto. Aliquam femminile, alcuna, qualche, complemento oggetto. Aliquod, qualche cosa. L'ablativo aliquo, con alcuno, con qualche. Aliqua, con alcuna, con qualche. Aliquo, con alcuna cosa, con qualche cosa. Passiamo al plurale. Nominativo plurale maschile aliqui, alcuni. Alique femminile, alcune. Aliqua, neutro plurale, alcune cose. Aliquorum, genitivo plurale maschile di alcuni. Femminile aliquarum, di alcune. Neutro aliquorum, di alcune cose. Il dativo ha la stessa forma per i tre generi: aliquibus, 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 e quindi avremo
ad alcuni, ad alcune, ad alcune cose. L'accusativo plurale maschile è aliquos, alcuni, femminile aliquas, alcune, neutro plurale aliqua, alcune cose, complemento, oggetto. L'ablativo aliquibus, con alcuni, a causa di alcuni, femminile aliquibus, con alcune, a causa di alcune, neutro aliquibus, con alcune, a causa di alcune cose.